C'è qualcosa che trattiene la mente dall'accarezzare un'idea, qualcosa che frena l'istinto, è qualcosa che fende l'aria grigia, è un bagliore che prende e niente ritorna, qualcosa che trama di sfacuce e ricuce, rammendi di istanti più o meno squalciti, qualcosa che trascina, allontana, riafficina, sconvolge a nienta, freme e preme il battito russo, qualcosa che ricorda, disordinato un amore, qualcosa che pulsava oblio e adesso muore, qualcosa sono io e lo specchio rimanda sfinita, un'ombra.